E tu lo sai perché mi marito, il padre d'Ettore, era un farabutto disgraziato? Boh, so cavoli sua. Perché la madre era una strozzina e il padre era un ladrone. Perché la madre era una strozzina e il padre era un ladrone? Perché il padre della madre era un boia e la madre della madre una cattona. La madre del padre era una ruffiana e il padre del padre era una spia. Dio, liberaci dal male. Tutti morti de fame. Ecco perché. Oh, mamma ruma. Certo che se c'avevano i mezzi erano tutte persone per bene. Allora de chi è la colpa qua? De chi è la responsabilità? Amor, ragazzi, uso bottega. No, te faccio pure i straordinari. E namo? Allora de chi è la colpa qua? Del uccello Grifone. De chi è? Quanto c'ha un saccoci? Spiegamelo te allora, perché io non so nessuno. E te sei il re dei re.